En 2009, la compagnie Le Diablotin de Sarre joue pour la première fois dès sa création au printemps théâtral. Alors, les Acica de Tank à Saro se pensava de bâtir un groupe de théâtre et un zenzor, en collaboration avec l'administration communale, la bibliothèque communale et avec la bonne volonté de moi et de Roberto, nous avons un ce groupe de théâtre, Le Diablotin. Nous avons commencé à faire un petit manifeste et nous demandé à Izzy si elle a l'intention de participer à un groupe de théâtre en patois. Et nous avons tout de suite une bonne réponse. Et tout de suite, nous avons travaillé. Et le premier spectacle est resté fait l'an 2007, en mai de septembre, en occasion du patron in Chiassaro. C'est un petit groupe formé de 14-15 personnes et nous avons décidé de le Iazzo. La pizzuina a 22 ans, le plus vieux a 60 ans et plus. Nous Diablotin, on a modo de dire que les écrits à Saro, qui disent Saro Diablo. Donc, le surmignon, le Diablotin. Faire monter sur les planches un groupe théâtral jeune n'est pas si facile. Mais grâce à la passion des acteurs et à leur bon enseignant, le tour est joué. Et se solde même par de bons résultats. Siamo giusto nei sì, sempre per lo battei printemps teatral. E come uscì a una compagnia pai fa giusto fi attention a 28 alle bottiglie d'accordo, alle bien d'accordo. E la difesa d'Azzo la pa creano non problema nosaltres, le vraiment d'accordo e rien sempre. E quando ne crea la pista, ne tradui la pista, ma Luciana ne giusto valutu la disponibilità di persone a 28 come te. Perché cammino, cioè travaglio una palotta in litigista baglia. E apri, c'è chi le più purtute, le fifi la partita di capilunze, chi le meno purtu, magari le baglie cacchio battiamo. Quando ne comincia, le pacche non sono sempre a capo giusto per fare le prove. Non sono sempre vu anche per decidere la tipologia di teatro, perché sa che on la si ma si più contento d'apprécier bien la récitation. Si una persona che mi interessa pas la scenografia, pas tutto questo bagno, preferisco avere dei zii che sanno recitare bene. E solo la creo c'è dei problemi come insomma, perché già non si metti d'accordo, metti da regole. E alla fine ne entro un cammino un po' che le si bien accetta. Circa di scenografia, ma pas troppo, per fare contento lei e per fare contento me, Luciana. Au début de cette expérience, les acteurs de la compagnie sont très émus et certains d'entre eux ont même un petit peu peur. Mais bientôt, répétition après répétition, ce sentiment disparaît pour faire place aux satisfactions. Sì, se l'ampuglia, ma l'ampuglia pas giusto perché cominciano si tanto, l'ampuglia certo. Bien che quand fi ton sembra o no, te sembra ton a vaga. Quand te trovi davanti a delle persone, anzi, brave persone, te bagli cican. E allora ti arriva per me a rappellare senza fidi e te prendi cica di qui. Però speriamo che con il primo che viene al teatro che lei si trova bene. Me cerco delle bagli bien d'esperienza, cerco delle bagli bien de quadro, cerco delle idee, una vaga solo me importante. Che anche se non si trompa, lo pubblico la pa lo copione in mano. L'importante è di tresciare de senchio un dì e da lì avanti, de pacchetti da reciti, de fie semblante re, tanto non se ne sei. E se non sbaglio e firia mi un po'. Au sein de la compagnie, chacun joue un rôle spécifique. Chacun de nous se réintule à faire quelque chose. Je m'occupe de l'esthétique de base qui servait un peu, fait la pièce. Ni causu le bande rose sur le pantalon di Carabinieri e poi se lei prende di toffa per toppare la scenografia, se lei prende di balle di ferro perché serve un cosale per fare la pièce. E le tovaglie per la tavola, poi tutto il vero, le tasse, ecco, sa le pegne bagge che servono per fare la pista, la nota prima pista, ecco, Certainement, presi devant le public,
un enrichissement personnel perché ti permette quand même de vaincre tant de peur, cerchi di essere moins timide, anche se magari la timidezza è un mascrai più che venchia. E poi tu trovi tanti amis anche all'interno di gruppo Mimo. De dire qu'on ne pensava pas de se retrouver de pair. Come sei una persona bien esuberante, l'amo, l'ho contatta con le zi, mi pli da mater, resti a contatto con le zi e quindi ne volevo fare esperienze per mi mettere in gioia di empire, ecco. Si seria perché mi è sempre vicino al teatro dalla parte di spettatori. Si sono ouvert le pièce di printemps teatrale, mi sono sempre domandato come fa a restare sul palco e réciter devant un mouille de zik que t'as vu. Il faut l'avouer, la passion et les émotions qui les animent lorsqu'ils sont sur les planches poussent même les non-patoisans à vouloir faire du théâtre en patois. Mais quand restavo bambella, n'ai pas capito l'occasione di pregare il patois. E quand li tramulo l'indirizzo mi si portò in Cassaro e pensò di fare un corso di patois in maniera di comprendere sì che mi pregiavo perché anche la costuma di pregare il patois. E na de moment che anche a rispondere è pas tan semplice. E me è già 2 anni che fia le cure del patois. E c'è le anni che hanno terminato le cure, si fia una pièce. E da sé mi sembrava che fii cica di teatro l'amava cica. E allora l'hanno pensato di fare una riunione e l'hanno domandato a Sisse che voleva un figlio di teatro. E si restò in giro 11 e a prima hanno deciso di provare e a Racine che ha provato per il primo coup a filo teatro. Et pour finir, vous voulez juste vous dire que le but, pense, principal de ces groupes, est de réciter un patois, surtout pour maintenir et chercher de faire revivre ce patois qui a sarre l'entrée des Pètres. Ciottarito sotto le narapia. Sei chi è? Il carnavale! Oddio, retà! Un tornato solo trovito! Scherza pa! Ciottarito, buzzato pa! Sotto le narapia. Certo chi? Se si segna tutta soletta! Chieia, buzzate pa! Ni comprei, sotto una rapina! Frampei, rapia a mano armaia. Bello, va bien. Porta ya, to sei che ta voglia. Gavate di bar e fuori! Si sciogliere de bice te sarete.
E c'è sis a Châteaulet che prezza un tal modo da te. Che l'area di vice, ruistadolo, fiadela in perquisizione. Nitro pistole! Ma, taga voi la macchina di ieri. Ma vieni giù! Già che è giù! Prima che brilla! Sì, ma è un crimo. Bicciacchi, monsieur le carabinieri, portatemi preso. Portala con me! Dove suite? E donc con me, io d'accordo, e conoscevo la vostra fecchia. Ah, si può? Mais mima, perché ne si cisia come un peublette e di finché criavo.